ragazzuoli belli, qui c'è da impazzire oggi, c'è da impazzire letteralmente perché vi parlo niente poco di meno che di Soradora. Ciao, sono Daniele, questo è Nasodani, il primo canale in Italia nel quale si parla esclusivamente di profumi di nicchia. Oggi vi parlo di un brand pazzesco che ho conosciuto al Pitti Fragranze. In realtà l'avevo conosciuto un po' prima anche del Pitti, però al Pitti proprio li ho conosciuti fisicamente nel loro stand, eccetera eccetera eccetera. Vabbè, arrivo al dunque, partiamo a 1000 perché veramente abbiamo così tanto tempo a disposizione e così poco da dire. Un momento, è il contrario. Perciò vi dico subito che questa è la mia top 7 Nasodani per i profumi di Soradora, che ricorda un po' la soralella. Andiamo bene. Chi non si ricorda della soralella, dai, la conoscete tutti, penso anche i millennials, che io non ho ancora capito esattamente cosa siano i millennials, forse ne faccio parte anche io, non lo so. Questo è un brand del quale sono io a parlare in Italia per la prima volta, a fare questa top 7, non vedo l'ora. Ho un po' già qui di profumini perché in pratica le posizioni dalla 3 alla 1 ce le ho in collezione, non potevo non avercele perché sono delle robe pazzesche, ma non ve le faccio vedere adesso ovviamente perché sennò che sorpresa di top 7 è. Però giusto per darvi un assaggio anche del packaging esteriore che già più o meno avevate visto nel mio video del Pitti, che comunque vi linko qua, vedete qua anche la firma di Soradora qua. Soradora, chi è Soradora? È il naso creatore delle fragranze, si chiama Antoine Soradora, quindi Soradora sostanzialmente è un cognome, no? La grafica è tutta curata, tutta l'immagine di Soradora è curata niente poco di meno che dal grafico della pop star Drake. Se non sapete chi è Drake, andate su Google, scrivete Drake e lo scoprite. E devo dire che è stato subito un colpo di fulmine perché guardate anche il logo, insomma, cosa vi ricorda? Un po', un pochino, insomma, dai, Nasodani, vedi la D com'è. C'è una bella fratellanza, dai, tra i due loghi, mi piace tanto, usiamo lo stesso font, è un po' lo stesso linguaggio, la stessa filosofia, già la scelta di un font dice tantissimo delle scelte poi concettuali che successivamente ne derivano. Sono tutti eau de parfum, quindi concentrazione tra i 20-25% di olio in alcol. E io ho detto, ma come mi vesto per fare il video di Soradora? Come mi posso vestire? Come la sorella? No. Andiamo bene. Senza andare per le lunghe, però avrete visto che per ogni video che faccio più o meno il mio outfit richiama un po' il carattere dei profumi che vado a presentare. Per Soradora io ho detto, caspita, t-shirt nera, come Giorgio Armani, come Steve Jobs, Mercoledì Addams. No, forse Mercoledì Addams non aveva la... Aspetta, non aveva la... No, aveva una tunica forse. Una t-shirt nera perché è un po' il simbolo del casual elegante. Infatti tutte queste fragranze vanno bene da un outfit davvero in t-shirt e giacca, fino anche a uno smoking, a un frac. Se si è fini, se si è comunque semplici nel modo di essere, se si è casual ma anche eleganti, è l'unione tra semplicità, bellezza, eleganza e finezza. Ecco, questo è il marchio Soradora. Io credo che loro vogliano conquistare il tipo di gente che sa comprendere questi capolavori e che merita di indossare questi capolavori. Grafica e packaging li vediamo tra poco, magari dalla posizione 3 in su ve lo faccio vedere di preciso, ma comunque c'è da dire che per me questo è già un 10 out of 10, come si dice in inglese, ossia un 10 su 10. Altra parentesi, allora... La posizione 7 e 6, secondo me, sono un po' quelle che mi hanno un po' delusicchiato, soprattutto la 7. Già la 6 pecore nere rispetto a tutte le altre... Oddio, 7 meno 2 fa 5. Le altre 5... devo un attimo collegare, ho preso un poco caffè oggi, quindi devo un attimo le mie sinapsi devono un attimo brillare tra di loro. Le altre 5 posizioni sono più nuove, scoppiettanti, interessanti, particularis, invece la 6 e la 7 e perciò andiamo subito con la posizione numero 7. Abbiamo Vanuatu, abbiamo qua il sempolino. Detto così, Sempolino sembra il nome dell'ottavo nano. Sempolo è l'ottavo nano. Cioè, allora, io questo veramente, cioè, non ve lo suggerisco Vanuatu, malgrado il nome così bello, così orientale, così anche sanscrito, a mio avviso non c'entra assolutamente con tutto il resto della collezione. È banale, è scontato,
mi sa proprio di dopo barba. Non ho idea neanche del perché abbiano dovuto creare una cosa del genere. Magari ha le stesse prestazioni di un commerciale che costa un terzo e soprattutto la stessa vibe banalissima, scontata e con pochissima evoluzione. Io direi di non avere altro da aggiungere. Cioè, quello che devo dire l'ho detto. L'ho trovato deludente, è un po' un fougère, non fougère, non mi è piaciuto. Quindi vabbè, vi dico lo stesso, andiamo a vedere la scheda lo stesso, ma per me questo è proprio un no secco. Naso Antoine Soradora, anno 2021, durata 4-5 ore, ma anche meno ho visto. Sillage è proprio mediocre, leggerino, non si avverte molto. Proiezione neanche 1 metro, unisex più maschile, periodo uniseason, creatività... Gli ho dato un 5 per non dargli uno 0, ma questo è anche uno 0 per me, veramente, qui 0 proprio, non ci siamo. Carattere è un fresco elegante, ma appunto banale. Blind Buy, appunto, ovviamente no. Andiamo subito al 6, ed anche qui, non so. Gladiator, comunque, non ve l'avevo detto. Non so. Allora, il mio naso ha qualcosa anche persino, lo dico, oso dirlo, ma è la verità, è quello che a me esce fuori. È un po' come quello che mi è successo con Overdose Human Luxury, cioè un qualcosa di un po' puzzolente, ma puzzolente nel senso brutto del termine. Mi ha disgustato, mi ha lasciato insoddisfatto, è un lato veramente stomachevole degli agrumi, quasi di pesce morto, cioè crudo. Non lo so, mi sento a disagio quando lo snaso, non me la sento. Infatti questi due, ve l'ho detto ragazzi, è un brand bellissimo, ma questi due secondo me, non so, li ho trovati quasi come non c'entrassero quasi nulla con tutto il resto. Ha delle vibe molto strane, mi sa appunto un po' di pesce marcio, mi viene da dire. Non voglio offendere nessuno, ovviamente, nessuno dei creatori, non voglio assolutamente offendere nessuno, però questo è quello che a me viene, mi arriva questo, che vi devo dire. È un agrumato speziato con note di pompelmo, mela e menta. Poi ci sono note di ananas e patchouli, ma quello che ne esce fuori è un prodotto molto squilibrato. Probabilmente è anche una scelta artistica, tuttavia rispetto alle altre scelte artistiche delle fragranze che vedremo poi, qui non l'ho trovata assolutamente vincente. C'è un disegno poco chiaro, è poco piacevole e appunto secondo me questo e il numero 7 sono le due pecore nere di tutto il brand, che di per sé resta comunque un brand incredibile, perché poi dalla 5 in poi veramente è un altro livello, cioè una roba pazzesca. Quindi se andiamo in delle posizioni veramente dove si eccelle, ciò giustifica anche la presenza di un paio di pecore nere. Io mi viene da chiedermi, ma sarà anche una scelta commerciale magari? Cioè hanno fatto delle robe proprio pazzesche e altre due magari un po' meno. Questa è la mia domanda. Voi cosa ne pensate? Magari queste sono scelte commerciali, non lo so. Cioè dici ne facciamo due un po' più brutte così le altre proprio... saranno pazzesche. Comunque la scheda Antoine Soradora 2021, 5 ore, sillage buono, proiezione 1-2 metri, unisex più maschile, uniseason, creatività, qui gli ho dato un 6, sì, è creativo, si sente che c'è una creatività, però è adoperata male. È un simile a Ventus come carattere, meno elegante, più verde, più agrumato, più acidulo, più dolciastro di Aventus. Blind Buy? Assolutamente no. Da qui in poi, invece, sono... vostro malgrado, sono tutti dei blind buy, cioè questi io veramente ve li raccomando tutti, dal primo all'ultimo, dalla 5 alla 1. Oh, Dio mio, sono pazzeschi. Andiamo subito perché ve li devo raccontare. E ecco, sottolineo un'altra cosa, che per me non è stato per niente facile metterli in fila. Numero 5, Orchidée Rouge, l'orchidea rossa, che in realtà non ha note di orchidea. Ma che meraviglia, ragazzi. E poi io li ho risentiti. E adesso mi viene da dire, ma perché non l'ho messo al numero 1 questa? Però probabilmente perché avendoli risentiti, li ho messi in fila varie volte, Mamma mia, questo è pazzesco, ragazzi. È un vanigliato speziato caldo,
adattissimo per il periodo invernale, autunnale invernale, ma anche proprio un periodo che va dall'autunno alla primavera. Si percepisce chiaramente questa mescola molto gentile, di gran classe, fine, una mescola di una finezza incredibile tra vaniglia, note incensate e un accordo busi alcolico che sa un po' di vecchio whisky, di vecchio bar americano del West. È proprio un bel gourmand. In sottofondo abbiamo queste note di mandorla, caramello, cannella che appunto vanno un po' ad arrotondare, ad ammorbidire l'esordio. In questo esordio scoppiettante vanno ad ammorbidirlo e lo rendono molto rotondo, da acquolina in bocca. E non so ancora appunto perché si chiami Orchidée Rouge, non ho idea, anche perché a mio avviso ricorda veramente un gourmand, cioè mi sa di torta caramellosa e caramellata, colorata con appunto questa vaniglia ultra dolciosa, e lo trovo particolarmente elegante con un sillage che letteralmente fa sognare. Naso Antoine Soradorat 2021, durata 5-6 ore. Comunque queste sono fragranze un po' discrete come durata, ma ne vale la pena, anche se magari non dura 12 ore o 18 ore. Sillage è buono, la proiezione di 2 metri, quindi comunque sono fragranze anche da teatro, da situazione chic, da ristorante stellato appunto, dove non c'è sempre bisogno di queste ultra prestazioni, di fragranze che sparano per ore e ore, che veramente dopo diventano noiose, perché il troppo stroppia, come si dice. Un profumo che urla è un po' come se voi andaste con la vostra macchina col finestrino abbassato, il gomito sullo sportello, la musica a tutto volume, ecco. Quindi mi raccomando, siamo sempre gentili nello scegliere le fragranze. Sì, certo, si deve sentire il profumo, ma non deve essere una violenza. Non andate a cercare delle cose belliche, perché a parte il fatto che abbiamo una guerra atomica praticamente dietro casa e voi state a parlare di robe belliche per i profumi, il mondo del profumo è un mondo gentile, nobile, elegante. Quindi ecco, bisogna un po' cambiare la mente, la mentalità proprio di approccio al profumo. Concentriamoci su ciò che veramente conta, e cioè, non lo so, ditemelo voi, però sicuramente non una fragranza tamarra. E qui tutte comunque queste Soradorat hanno quelle prestazioni proprio François, francesi, gentili, romantiche, mai troppo intense, mai troppo tamarre, e apprezzo veramente tantissimo, e tutti quelli che amano i profumi chic ad un certo livello sapranno benissimo apprezzare le prestazioni di questo marchio. Quindi proiezione 2 metri, genere è totalmente unisex, periodo autunno, inverno, primavera, creatività un bel 7 su 10, carattere dolce, giocoso, io ho messo allietante perché è uno di quei profumi che uno lo spruzza, se lo spruzza addosso e sorride come un ebete, perché veramente, cioè, vi rapisce in una sorta di Eden fatto di unicorni e torte vanigliate, ecco, più o meno. Blind buy? Assolutamente sì, come detto prima. Numero 4. Mandorla, la mandorla. Questo visto che è super apprezzato dagli influencer anche d'oltreoceano. Non sbagliano, è un bellissimo profumo, ma su tutta la linea ce ne sono di più belli. Io l'ho trovato molto interessante, molto bello, molto piacevole, ma non così particolarmente rivoluzionario. È una bellissima mandorla ultra dolce, morbida, polposa, sa proprio di latte di mandorla, di pestato bianco, lattiginoso di mandorla, mixata con delle note cuoiate e una dolce vaniglia. Immaginatevi una fetta biscottata fatta di cuoio messa nel latte di mandorla. Ovviamente non ha completamente senso tutto quello che vi sto dicendo, ma è per darvi un'idea dell'odore che ne esce fuori. Cioè una cosa comunque insolita ma molto piacevole. Si accosta a un lato sensuale a un lato più innocente, rappresentato da questo latte di mandorla, a un lato ancora più serale, elegante, una doppia faccia che rivela un carattere istrionico e molto creativo a livello olfattivo. Antoine Soradorat 2021, 5-9 ore all'incirca di durata, è un po' più durevole delle altre, è un sillage bello intenso. Questa è una bella proiezione, una bella sberla, se ve lo mettete dietro al collo arriva bene attorno a voi senza mai essere
troppo senza mai essere tamarro. È un genere unisex, periodo autunno, inverno, primavera, creatività un bel 7,5 su 10, non mi è sembrata una roba ultra, come già detto. Carattere serioso, sensuale, dolce. Blind Buy? Assolutamente sì. Il Blind Buy, il canale come il mio, nel senso, ci campa un po' sul blind buy, sul concetto di blind buy, perché io sono qua a raccontarvi delle cose che magari l'80% di quelli che mi stanno ascoltando non avranno magari possibilità di sentirle, a meno che ovviamente non acquistino il Discovery, perché non hanno delle profumerie di nicchia dietro casa o vicino casa. A maggior ragione quando faccio video su marchi del genere che sono estremamente nuovi e che ancora non hanno una distribuzione, il mio racconto, il mio storytelling tende ad essere sempre così preciso, puntuale, ove possibile, soggettivo e oggettivo, proprio per darvi un'idea e darvi la possibilità di goderne e quindi di effettuare il blind buy direttamente. Se io vi dico che il blind buy è un sì, è perché se vi piacciono quelle note, voi ci andate proprio iper tranquilloni o tranquillone. Io trovo il blind buy veramente una cosa ultra comoda, ultra utile a tutte quelle persone che non hanno appunto una profumeria di nicchia sotto casa, ma che anche ce l'hanno a 30, 40, 100 km da casa. Tutte quelle persone che vogliono scoprire quali sono le ultime fragranze di grido, delle quali ancora un po' tutto il web deve iniziare a parlare, però come sapete io vi porto sempre le ultra novità, come è successo per Sorcinelli, come è successo per Pazzaglia. Ecco, io vi porto sempre le novità più fresche, più fresh, più fighe, proprio devastanti. E quindi ecco, il concetto di blind buy è una cosa stupenda per tutti quelli che possono ovviamente permettersi di acquistare alla cieca una cosa e quindi che hanno un po' anche il coraggio per farlo e anche la ovviamente disponibilità economica. Di questo marchio c'è già un coupon 10% di sconto che io avevo riservato appunto agli adepti premium prima e poi base al canale Nasodani. Se non siete ancora abbonati, mi raccomando, abbonatevi perché mi aiutate a sostenere il canale e tutti i video, la produzione di video che faccio e a portarvi sempre nuovi sconti, delle news ultra incredibili sui profumi. Vi dico che appunto il coupon si chiama Dani10, scritto tutto in maiuscolo, è un 10% di sconto su tutta la linea Soradora. Ogni fragranza di Soradora costa tipo 200 euro, ce n'è una che costa anche 250 euro, perciò vi faccio risparmiare tipo 20 euro. Ecco, visto che vi faccio risparmiare, potete anche schiacciare un grazie, lì sotto c'è scritto grazie e mi ringraziate, mi fa piacere ovviamente. Allora, numero 3. Andiamo sulla vetta e andiamo appunto con Camelud, che è la fragranza più costosa di tutto il marchio. Vi faccio vedere bene il packaging, guardate che bello lo studio del colore, del lucido, non lucido, opaco, c'è questo ticket dentro, Collection Universelle, spero di averlo letto bene, bellissimo il bigliettino scritto in nero lucido su nero opaco. E quindi andiamo poi a vedere bene la fragranza, guardate che meraviglia, che proporzione, che eleganza. Questa veramente è una di quelle bocce che uno la tira fuori e la guarda in silenzio. Guardate che bello. Ops, qua è un po' appannatina, dietro c'è la firma appunto di Soradora, poi dentro c'è questo pannetto che è utile per pulire proprio la boccia e per esporla, cioè voi lo mettete lì, il panno sotto, la boccia sopra, guardate che classe. E una cosa che io ho apprezzato tanto è che il colore delle fragranze dentro è naturale, mi è stato detto al Pitti. La grafica richiama il colore all'interno di un vetro fumé, quindi è studiatissimo, guardate che bello. Vedete il colore della grafica in questo caso, come si sposa con il liquido dentro? È stupendo. Tappo in resina, con un peso di livello, mi piace tanto. Questa me la vado a spruzzare subito perché io amo alla follia Camelud. Ma ragazzi, mamma mia ragazzi, che buono che è Camelud. Oh, troppo. È troppo sta fragranza, è troppo. Qui si sente che siamo sul podio, c'è uno stacco netto assoluto rispetto alle fragranze precedenti. Camelud è un qualcosa di estremamente nuovo per me, non credo di aver mai snasato qualcosa di simile in vita e nemmeno in morte,
in vite precedenti, forse, non lo so. C'è un qualcosa di interlude, di amouage, ma non c'entra poi tanto, è giusto per farvi avere un po' un'idea di qualcosa di oscuro e fumoso. Un oud grigiastro e fumoso, mi ricorda tanto le note anche di polvere da sparo, ma intesa non come polvere di pistola, intesa proprio come polvere da sparo pirica, di fuochi d'artificio, l'odore che si sprigiona quando esplode un fuoco d'artificio. È un profumo difficile, oh, Dio mio, ma che se lo sapete apprezzare non potrete fare a meno che innamorarvene. Sì? Pronto? Per sapere di più, prema 2. Se non gli interessa. Non mi interessa. Eravamo rimasti. Vi conquista, Camelud vi conquista totalmente se amate determinati oud particularis. Non è uno di quei profumi che vanno capiti, non è uno di quei profumi che vanno compresi, è uno di quei profumi che vanno amati. Polarizzante, unico e particularis, come già detto, un oud dell'house molto occidentalizzato, levigato, rinfrescato e verrebbe da dire anche inasprito da note di ginepro e cardamomo. Raggelante, mi sa di inverno, mi sa di capodanno, mi sa di notte di capodanno. Io questo lo metterò a capodanno, lo so già, è il mio profumo per capodanno, senz'altro, senza dubbio. Ultra chic, buonissimo, da piangere. E mi dà la sensazione, questa è una mia sensazione, ammetto, è una cosa soggettiva, però magari mi potrete capire. Avete presente il feeling che c'è nei momenti importanti della vostra vita, o comunque nei momenti importanti in generale, tipo il pomeriggio di Capodanno, quando sta per cambiare un qualcosa nella vita del pianeta, no? C'è un'atmosfera di persone che vanno, fanno, girano, stasera ci sarà la cena, quella si va a fare i capelli, l'altra le unghie, questo si va a tagliare la barba, cioè è tutto un prepararsi a qualcosa di unico. Avete presente questa sensazione? Ce l'ho solo io? Se c'è qualcuno che ce l'ha, per favore me lo dica in un commento, vorrei capire se per me, tipo la mattina, pomeriggio di Capodanno, io ho da sempre avuto sto feeling elettrizzato, ecco, e questo è un tipo di elettricità fumosa tipica di quel momento, cioè me lo richiama proprio tanto come momento. È una sensazione, appunto, mi rendo conto che è una cosa ultra soggettiva, però ho avuto questa sensazione e ve la voglio raccontare così per com'è, anche per avere un po' un vostro feedback, vorrei capire se mi avete capito, mi farebbe veramente piacere saperlo. È l'aprire le porte a una nuova primavera, una nuova estate, un nuovo anno, mi emoziona veramente tantissimo anche solo parlarne e snasarlo parlandovene. Ho lo stesso feeling del pomeriggio di Capodanno adesso. Ha qualcosa inoltre di molto misterioso, molto elegante, ultra intrigante. Quando lo indosserete sarà proprio per catturare l'attenzione di chi avrete intorno. Camelud quindi è un legnoso, aromatico, speziato, fresco, adatto però proprio a questa stagione autunnale e invernale. È il profumo di Capodanno, ragazzi. Capodanno vi voglio tutti con Camelud. Pazzesco! Naso Antoine Soradora, anno 2021, durata 8-12 ore, sillage intenso, proiezione 2-3 metri, genere unisex più maschile. Periodo autunno-inverno, creatività 8.5 su 10, carattere grigiastro, tutto d'un pezzo, intrigantissimo, nebbioso. Blind buy? Assolutamente no. Nel senso, è troppo complesso questo. Cioè, è veramente troppo complesso. Dovete essere veramente tanto coraggiosi, secondo me, per fare il blind buy. Cioè, ci potrebbe stare, ci può stare, però vi suggerisco, semmai, allora, di prendere un Discovery Kit da Soradora ed eventualmente sentirlo. Sì, vi suggerisco tanto di sentirlo. Numero 2, siamo quasi al top e andiamo subito con Brocelion. Guardate che bel rosa, tac, che bel loghino rosa. Io ve la apro sempre sbagliata, aspetta un attimo, ok, vai, adesso ci siamo. Tac, tac, guardate che bello. Questo è troppo bello. Cioè io veramente la tiro fuori dalla scatola, mi viene da star zitto in silenzio. Brocelian me lo vado a spruzzare di qua e questo è pazzesco. Oh mio Dio. Oh mio Dio. Oh mio Dio.
Mamma mia. Nella categoria, se io dovessi mai fare un video proprio con i profumi scippacervelli di tutta la mia vita, questo ci sarebbe senz'altro. È come se fosse un profumo che conserva una caratteristica per ogni stagione senza divenire però mai stagionale. Ultra Uniseason. Se indossato in inverno darà il suo meglio come profumo invernale, se indossato in autunno darà il suo meglio come profumo autunnale, in estate idem, e così per ogni stagione. È ultra cangiante, ouverture agrumata con note di cannella, caramello e limone. È un connubio tra rum, vaniglia, ineguagliabile. Probabilmente di tutta la linea Soradora è proprio il vero piacione. Ecco, se cercate il piacione Soradora ma particularis, Broceliana è quello che voi state cercando. È un profumo da acquisto alla cieca? Sicuramente sì, se vi piacciono le note. Perfetto, secondo me, anche come regalo di Natale, visto che siamo già quasi in ambito natalizio. Se conoscete qualcuna che ama i profumi busi e dolci, Brocelian fa proprio per questa persona. C'è anche un po' di lato floreale, un po' animalico, un po' legnoso, vagamente speziato, insomma c'è un po' di tutto dentro. È veramente, c'è il creato qua dentro. La cosa stupenda vabbè, l'ouverture, questa nota di limone dolce, assolutamente non acida, non acidula, è veramente un'armonia, un arcobaleno di colori agrumati e dolci e busi e... tutte le note si legano perfettamente, c'è equilibrio, c'è armonia. Felino è un profumo che vi fa le fusa, cioè veramente. Se esistesse un emoticon che descrive questo, che descrive Brocelian, sarebbe questa, eccola, l'omino narcotizzato e estasiato con la bava alla bocca. Ecco, Brocelian è quell'emoticon lì, non c'è altro. Naso Antoine Soradora 2021, durata 6-11 ore, a seconda anche se lo spruzzate sui vestiti o meno. Sillage intenso, una buona proiezione di 2 metri circa, unisex totale, uniseason totale, 9 su 10 di creatività, carattere iperversatile, questo lo comprate adesso, ve lo mettete tutto l'anno, anche d'estate, anche col caldo, dolcioso, coccoloso, vi fa le fusa appunto. Queste sono immagini che mi arrivano e ve le do così come sono e voi prendetele per quello che sono, anche con le pinze, ma è per darvi l'idea di quello che è, perché per me è così. Blind Buy assolutamente sì, cioè questo lo dovete comprare adesso, cioè dovete andare sul sito, mettere il codice DANI10 e acquistarvi Brocelian, perché compratelo adesso, ve lo sentite, ve lo tenete in collezione e poi lo regalate per Natale, ne comprate altri 10, mi raccomando. Cioè questo, ragazzi, cioè questo è il futuro, questa è la nicchia del futuro, ragazzi, questo è il futuro. Bene? Benissimo, eccolo, ce l'avete. Vai naso Dani. Andiamo adesso, ma già lo sapevate, dai, lo sapevate perché tanto io l'ho detto. Io quando dico una roba è quella, raga, cioè non è che cambio idea, dici ma tu hai detto quello e l'altro, dici una cosa e ne fai un'altra. No, io dico una roba è quella, perché mi segue lo sa già che il mio numero 1 di tutti i Soradora è niente proprio di meno che Greask. Adesso mi sono letto bene la storia, dice che in realtà Antoine Soradora è nato a Lul, oddio non si legge bene, Lul o Portugal nel 1900. Ragazzi, qua c'è scritto 1902, ma questo vuol dire che ha 120 anni? Soradora, no, non mi torna qualcosa, aiuto. E appunto, io ho conosciuto lui che diceva che, insomma, il ragazzo che avevo intervistato, che secondo me non ha 120 anni, o comunque se ce li ha li porta davvero bene. Lui si è presentato come Dora di cognome, quindi credo che fosse proprio lui. Mi è stato presentato come il naso delle fragranze, quindi ecco, a meno che loro non abbiano voluto creare un personaggio di fantasia di questo Antoine Soradora, non lo so, ragazzi, è un lato che dovrò approfondire, probabilmente ci farò un video. Chiedo scusa se non l'ho approfondito prima di fare questo video, è un dettaglio che mi è sfuggito e me ne sono accorto adesso. Vi aggiornerò su tutto quello che scoprirò riguardo appunto a Soradora, perché a me piace tanto andare a fondo sulle cose. Detto questo, Greask è il mio favorito, è il mio cucciolo coccoloso. Gli do anche un bacino a Greask veramente, perché cioè, se lo merita, è
bello, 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 bello. È uno di quei profumi che io quando l'ho sentito mi ha aperto una porta spazio-temporale. Ma letteralmente, cioè non sto scherzando, mi ha veramente aperto una porta spazio-temporale. Ah, Dio mio, che meraviglia, non vedo l'ora di risentirlo adesso. Ogni volta per me è tipo... come si chiama quel film con il portale egizio lì, dai? Quello lì... Stargate, cavoli, sì. Ecco, quando io snaso Greask, a me si apre uno Stargate. Cioè, vi giuro, ma letteralmente. Cioè, raga, è uno di quei profumi che mi fa chiedere, cioè, ma io dove sono? È destabilizzantemente bello. Forse perché è un connubio di note verdi e quindi mi fa veramente credere di essere in un bosco, in un prato verde a primavera con il vento fresco. Io sento il rumore del vento quando lo snaso. È un'esperienza veramente potente per me. Per me è veramente quella più evocativa tra tutte. Oltre che essere la più piacevole tra tutte, oltre che per me essere quella che contiene le note che più preferisco tra tutte, e oltre che è la più versatile, la più innovativa, la più interessante. Mi rapì al pitti quando la sentii, mi rapisce tuttora Greask. E amanti dei profumi freschi, amanti delle note mentolate, verdi, dei paesaggi naturali, dei prati sconfinati, delle montagne di altezza infinita, dei boschi ricolmi di ossigeno e di resine. Greask è il vostro vero sacro Graal. Una freschezza così per me quasi mai trovata in nessuna fragranza. Forse un po' in Beach Hut perché c'è questa menta in apertura, ma qui è a un livello ancora un po' più superiore di freschezza. Attenzione, non sto comparando le due fragranze, ma solo da un punto di vista di freschezza. È per me un vero tessuto olfattivo. Dietro quest'opera si sente che c'è tanto tempo dietro, tanto lavoro dietro, tanti sforzi dietro, tanti sacrifici, tanta consapevolezza di voler raggiungere un risultato nuovo. È meticoloso, è intarsiato, è ricamatissimo. Le note si sposano alla perfezione, è il più equilibrato, il più bello di tutta la linea. È quello che ha le dinamiche più ampie, le sfumature, le nuance più interessanti che non ho trovato in altre fragranze di tutta questa linea. Mi rendo conto che il periodo non è magari il migliore per parlare di fragranze fresche, perché siamo appunto in un periodo un po' fresco, freddo dell'anno, però, essendo che devo fare sto video di Sorador adesso, e essendo che questo per me è il mio numero uno, io qui, cioè, ve lo dico, acquistandolo, anche se lo metterete sicuramente a primavera-estate, questo per me sarà il mio nuovo, cioè nei miei video estivi preparatevi perché di questo ne parlerò un bel po'. Però non è solo da estate-primavera, ecco, per me rimane comunque un uniseason, anche se forse fossi in voi, se dovessi scegliere appunto magari due fragranze di Soradora da avere con me sarebbero una appunto Brocéliande o Camelud per l'inverno e un Greask per la primavera-estate, diciamo di sì, ecco, magari anche tutte e tre, perché no, guardate che belle, le mettete anche tutte in fila, una dietro l'altra, guardate come stanno bene, cioè anche come oggetto d'arredo. Comunque, ritornando a Greask, c'è appunto questa esplosione di menta iniziale che veramente uno la sente e dice, mamma mia, che menta è? Cosa è? Da dove viene? Da quale galassia arriva? Cioè, com'è possibile che esistano delle note così belle messe insieme? Il fatto è che è appunto un tessuto intarsiato di vari tipi di menta, di note di menta diverse, mi ha spiegato proprio il creatore in fiera, sono circa 50 tipi di menta diverse, tutte dosate tra loro per dare questo blast super fresco, verde, balsamico, rinfrescante, rinvigorante, energizzante, positivizzante. Che altro volete di più da una fragranza? Cioè, vi deve spazzare pure per terra? Non lo so. Lui la definì un po' come la Queen Mint, la regina delle mente. Quindi una menta monarchica, una menta elegante. Per me, a livello evocativo, è una passeggiata in un bosco estivo.
l'ombra, il riparo dalla calura, il rumore del vento tra le foglie verdi e il famigerato, atavico desiderio di creare una comunione con la natura, una comunione assoluta, qui con Greask viene esaudito perfettamente. Basilico occidentale, menta, pepe nero, la dolcezza cristallina e zuccherosa del caramello sono alcune delle note che più descrivono quello che è questa ricetta assurda e geniale. È appunto un'esperienza balsamica, rinvigorente, energizzante, polarizzante. Io l'ho detto, lo dico per i veri amanti dei profumi freschi, rinfrescanti. Dovete sentirlo. Se non andate di blind buy, cosa che in realtà io comunque vi consiglio di fare, di andare di blind buy, questo assolutamente è blind buy, cioè è una roba veramente ultra da blind buy. Anche se però non lo volete comprare in blind buy, però dovete sentirlo. Pazzesco, fighissimo, super fresh, super new, veramente bello. La scheda naso Antoine Soradora 2021, 6-9 ore di durata, quindi non poche. Un bel sillage intenso, una bella proiezione di 2-3 metri. Genere è un unisex, un periodo uniseason, però un po' più estivo. Qui creatività, veramente io ho dato un 9.5 perché se lo merita tutto. È un carattere appunto super fresh, fine, distinto, energizzante, rinvigorante. Blind buy? Assolutamente sì. Bene, questa era la mia top 7 di tutte le fragranze Soradora. Sono felicissimo di aver fatto sto video finalmente perché avevo tanto desiderio di parlarvene. Spero che vi sia piaciuto, che vorrete condividerlo. Se avete delle domande, mi raccomando, io sono qua, scrivetemele qua sotto, risponderò ove possibile a tutti. E ricordatevi appunto il coupon Dani10 sul loro sito di Soradora per avere uno sconto del ben 10%. Appunto, se vorrete ringraziarmi c'è sotto il tastino grazie, che se lo cliccate, ecco, a me fa piacere, perché comunque sostenete il canale e il tempo che io dedico a questo canale per voi, anche per me, perché comunque mi diverto. Noi ci rivediamo presto al prossimo video, state incollati al canale perché arriveranno presto delle profumosissime novità. Vai a scoprire le fragranze di Soradora e non te ne pentirai, perché con Naso Dani non sbagli mai. Ciao!